La prossima canzone che vi verrà presentata si chiama Nina, Nina diminutivo di Antonina, che risale ad Antonia, è un nome molto diffuso per la devozione che i reatini portano al loro santo patrono, Santo Antonio di Padova, di cui si celebra ogni anno la festa con la caratteristica processione dei ceri. A proposito di questa processione, come non ricordare quella magnifica poesia vernacolare di Natale Ciolli che la descrive con minuzia di particolari? La processione. San Francisco daè all'ordine indocchi perché dove a scappà la precisione, e intanto bene aglio, ma coi fiocchi e tutti non moglì per san mucchione. Un fratantoli, fratelli, gli occhi gli occhi e tutte le priore, con un torcione, se infonneano un loci come l'allocchi, gli scendono piano piano l'orazione. Come se fa, mannaggia la mattina, gli stanno Sant'Antonio, gli non mo' è proprio quel crillaccio una rovina. Ma l'umoro quel dice, si timbo, se scappa, se ne fa, mannaggia a Dina, e sto l'ha fatto sempre Sant'Antonio. Appena l'affaccior non botte fuori, una sperilla benne a face c'è. A dagli, Sant'Antonio, non te c'è ancora? Su, su, poi camminiamo, ma strucchè? E subito incomincia il rumore, la gente da ogni parte, bah e beh, gli fratelli si mettono tutti a cuore, poi chiamo, chiamo, tocca che va bene. Avanti, avanti, dico i mazzeri, mettetevi così, qua l'utammuro, le sorelle, su, su, li cannereri, la compagnia, la banda, li torceri, affidatevi io verso il muro. All'altro, voi, e voi, non si li ceri. Lo tempo se ne fa, Santa Maria, ora, però no, guarda che nuolone, lui è in dubbò cincià, lo stennardone, ma in Sant'Antonio, te lo perdìa, cammina che ti arrabbi. Ave Maria, mo' senterai, mo' senti questo grullone, la lente, mo' ti scrocchio un cazzottone, lente, l'agliettato, cammina via. E gli è tutto alla meglio, fiaccolelli, ma decco che lo sole fa cucù e l'acqua renguminge a pisciarelli. Chi corre qua, chi la, mammi, monelli, lo santo è un busso che non ne può più, ma Sant'Antonio ci ha fatto a tutti i belli. Nina, se massera la chitarra ci accompagna piano piano, è perché Lucoro sogna detenere tecino. Sogniamo anche noi con le voci di Romualdo e Claudia e con l'orchestra Mare Chiaro, dopodiché ci concederemo una brevissima pausa. A tra poco, grazie.